Non ho mai capito i miei paesi strisciati di case spiattellate su strade che odorano a sera di caffè latte e pena. Non ricordavo i prati stracolmi di sevizianti zanzare affastellate tra il pelame irto del giorno, le carcasse essiccate nel furore di un fuoco amico. Te lo dico, un pulcino si spegne al suolo, tra le mosche lo sguardo impietoso di un essere sicuro del pollo che ha mangiato, tra il riposo e il lavoro. Le ossa sparse nel cortile, la gramigna, i raggi solari, le formiche, i vespai, i veleni. Il prezzo che si deve pagare, il fuoco che fa bruciare, l'acqua che lascia annegare. Avevo scordato veramente il topo ribollente nella tomba tra la casesca e la fontana. Gonfio. Come se non fossi mai esistito nel risveglio di un paese che è il tuo mondo. E sei studente e insegnante, lettura lamentevole, scarpe puzzolenti, una spazzola per i capelli, dei capelli neocrespi, insondabili e profondi, il sapore di una donna che in una notte. Sei il pane che hai comprato, ripieno di tonno, mais, pomodoro, tonno, mais, pomodoro, formaggio, sigarette blu e silenzio. Sei il caffè del silenzio, blu sintetico mentre si muove fuori il cielo, diffuso come l'odore delle rane. Ma nella cantina i ragazzi in mutande si devono sbrigare. Hanno solo un'ora, scarpe strappate da allacciare. Quando ho visto che il prof si è messo a spiegare e tutti erano seri e noi avevamo fatto gli scemi tutto il tempo, ho detto di balda. Noi siamo gli ultracorpi, quelli che si sacrificano per essere come gli altri, per essere migliori, quelli che sbagliano per imitazione, uccidono e rinnegano di averlo fatto perché hanno il segreto, ce l'hanno, di uccidere senza alzare la mano, di uccidere senza pensieri malvagi. Noi
siamo gli ultracorpi razionali nel cancellare la nostra follia omicida, nel ritenere gli umani esseri che è necessario eliminare, impersonati da noi stessi, camuffati da altri, inganniamo per pratica biologica, per finzione ideologica, i nostri simili asfissiati dai padri come dai figli. Noi siamo gli ultracorpi che non perdonano, dimenticano, non perdonano, dimenticano, non perdonano, dimenticano, non perdonano, per uccidere ancora. Voi siete gli assassini e pagherete per tutto quello che avete fatto. Voi siete gli assassini. Avete affogato, strozzato, macellato con le vostre pratiche ghiacciate. Pagherete di testa per i vostri miseri desideri, per avere affamato milioni di uomini migliori. Voi siete gli assassini che ci avete condotto allo sterminio delle passioni, delle persone, di intere civiltà viventi. Ricordatevi, morti che aleggiano sulle acque primordiali o dimenticate, tanto prima o poi vi acciufferanno mentre bagnate i piedi sulle rive del Mediterraneo. Non c'è tanto da fare i fini con ubriaconi della vostra risma, ci avete portati a fondo con tutti i morti che abbiamo sulla coscienza, con le vostre troiate, i vostri porci comodi da bar. Noi siamo i vostri complici, seri, pensierosi, molteplici, lavoratori. Luce assente, pioggia forte alle finestre, due scatole al neon accese sul soffitto, scaffali di ferro in fila alle pareti, libri ordinati per argomenti e collane, un computer, una stampante, una radio anni 60, una cartina in rilievo delle Alpi, in riga attorno a un tavolo, seduti occupiamo una parte di spazio. Thank you.
E in quei pensieri di eternità e docenza perenne ci estinguemmo.